Ma vai, è questione di abitudine, ma farla dopo di lui è inutile, cazzo riesce a farla, neanche in prima Eh, il problema è star su, non è farla Ah, è che sono arrivato troppo lungo Faccio il giro e torno indietro, devo sganciarmi questa cosa, che cazzo me lo posto sulla faccia, figaro Eh, figaro, se la lasci andare giù o sei lungo? Fai a vedere Marco Dai, prova Non mi fido tanto, vorrei ribaltarmi Eh, ma se la lasci correre giù ti ritrovi troppo vicino Eh, non dare di là Eh, bravo Bastardo Eh, però il modo giusto è quello lì E devi stare di qua Eh sì, adesso ci sta, eh Eh, ma così rischi, vedi, stai lì in bilico Eh, devi puntarla di là Dai, vai Ci arriva anche con le braccia Pampi, ci arriva anche con le braccia a toccare per terra, non solo con le gambe Dammi una mano E' un po' professionista, che maglietta che c'è sul Repsol Cos'è Luiz? Di una zona? Eh, sì Eh, no Devo stare più di qua Deve stare, devi uscire qua per allargare un pelino Perché se no ti ritrovi troppo storto, dopo ti butta di là Sì, vai giù e vai a fare quel sasso là, dietro a Luigi E' un po' professionista, non solo con le gambe Eh, ma lì sei stretto Ma non giri più Deve uscire dove è uscito lui, eh Deve uscire qua, cazzo Eh, tocca la coppa e ti butta là Deve uscire lì, devi uscire Dove sei uscito tu Eh, arriva il gustista Dai, dai Marco, su Guarda, la faccio Se la faccio piano non riesco a farla giusta di lì No Non riesco a farla bene Finché sei brutto C'è quell'altro davanti, stupido La faccio piano non va bene Eh, così non va bene Non riesci a A comandarla poi Bene, andare via subito e basta Non è scopato attenzione Non è scopato Eh, vedi che peno via lì, eh Misurato, misurato Basta Contrario adesso Eh, sì, il contrario Contrario è ancora peggio No, ma dai, tu sei capito bassa qui Eh, sì, un capito Sono capace di scendere Non mi piace Tocchi sotto la coppa Questa ti ribatti Al contrario ve la fate voi Io non la faccio Mi spiace Al contrario Sono mia buca Troppo lungo quel sasso là Sì, però non mi piace Grazie.